3 fiammiferi accesi. Uno per uno nella notte, il primo, per vederti tutto il viso. Il secondo, per vederti gli occhi. L'ultimo. Per vedere la tua bocca. E tutto il buio per ricordarmi queste cose, mentre ti stringo fra le braccia. Grazie. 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 Leggi il tuo giornale. Leggi il tuo giornale. Anzi, fai finta di leggerlo. Niente mi impedirà di gridare. Di gridare quello che ho qui nel cuore. Lo so che stai ascoltando. E che fai finta di leggerlo. E che fai finta di essere sordo. Certo. Dietro un giornale ci si può nascondere. Ma io, dietro quel giornale, indovino molto bene la tua faccia cattiva e attenta. Proprio così, caro mio. Attenta. Grazie. Ma lo sai tu, che cosa significa essere malata, tossire continuamente e cantare davanti a un pubblico che sghignazza e fa rumore coi piarpini. Lo sai tu, che cosa significa tornare a casa di corsa e sperare nell'aiuto della persona che si ha e trovare la camera vuota. Lo sai tu, che cosa significa aspettare. Per te far aspettare un'arte, un supplizio cinese. Tu conosci tutti i trucchi, tutti i sistemi più spaventosi per far del mare, per far soffrire. D'accordo, ti amo. Ed è questa la tua forza. Anche tu credi di amarmi? Ma non mi ami. Se tu mi amassi non mi faresti aspettare. Non mi tormenteresti ogni minuto. Io mi sto consumando. Non sarò che l'ombra di me stessa. Fantasma. Un vero fantasma. Un fantasma coperto di catene. Di tutte le catene che tu mi hai messo addosso. E la mia salute? Tu ci pensi alla mia salute? Te ne freghi. Se io crepassi ti saresti finalmente sbarazzato di me. Ma tu credi che mi fa bene la salute aspettare, aspettare, aspettare sempre. Andare da quella porta a quella finestra, da quella finestra a quella porta. Un'altra già da tempo ti avrebbe già strappato di mano quel giornale. e ti avrebbe obbligato a rispondere qualcosa. Not me. E io ho deciso di mantenere tranquillamente. E io ho continuo di mantenere tranquillamente. E io ho continuo di mantenere tranquillamente. E io ho continuo di tempo che non possono non capire. E io ho continuo di mantenere. E io ho continuo di tenere. E io ho continuo di mantenere. E se l'amore giro che ci servo di nido non pagano di mille. E io ho conosciuto. E io ho chiamato una famiglia. E io ho chiamato una nu. La bohème, la bohème, Ça vuol dire on est heureux. La bohème, la bohème, Nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, Nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, Avec le ventre creux, Il s'estima che c'è. Qu'estil d'un jour. Qu'estil d'un jour ? You lie every time you breathe. You lie, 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 lie. You lie out of habit for the pleasure of telling them. I swear to you that you do everything to push me to commit a crime. I swear to you. Listen to me carefully. So far, I've controlled myself. And I could talk to you patiently. But now, it's enough. I'm warning you that within three minutes, I'm going to count 30 seconds if you don't know Steve reading that newspaper. I'm gonna go crazy. One, two, three, four, five, six. Six. Seven. Where are you? Where are you? Where are you? I couldn't see you anymore. I thought you'd gone out. What are you doing? What is wrong with you? Why are you getting dressed? Are you going out? That's impossible. What did I say? Speak to me. You're so harsh. You're so harsh. You're so harsh. You're so hard to me. Why do you want to punish me? Why, Gwen? Why? Why? Why are you doing this to me? You're so harsh, Gwen? Speak to me. Explain, Patty. You're so harsh. I'll be good I'll not complain anymore And I'll shut up You can go to sleep You can dream And dream And you go wherever you like And then you can betray me With anyone you want But I'm begging you Stay Stay Please I'm begging you Look I'll give up You can lie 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 and lie And I'll wait I'll wait As long as you want But I'm begging you Stay I'm begging you Stay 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 Grazie a tutti